Tu mongesti la tua mucca d'odore, ora vedi il dolce latte della mammella. La nostra basilissa ha scrocchiato in confessione tutto il rovello dell'anima sua. Già, lei dice confessata, ma si è confessata o si è adagiata sulle sue stesse parole? Io sono così stupito, mi sento come un gallinaccio strattonato per la coda con relativo autostrapamento delle penne. Lei dunque ci crede ancora, crede proprio alla chiughe di libera contragietà trattasi di schietto rifiuto. Io ci credo, è dal 1908 che ne leggo. Anch'io un po' a Zurigo. Anche se go, ciapassù, delusioni, eh? Mi niente, l'ho presto dichiarato come miglior favorendovole denominatore. Eh, hanno scritto i saputoni che aveva chiappate illusorie, cantonate. Rediales! Ma ha soffiata lei la parolita? Non so anche di stricarti, lo sapevo, con la micante parolaccia, non me ne care nulla della! Sì, canalisi, giusto? Tu sei! Opla, opla! E pensavi smorta? Sur, su con i viceri! Impevete e sorridete con la rima. Offre la ditta. Unico giro, però, per cantarvi una recita lirista, grampada dal mio carriere artistico. Me scampava dalla fantasia. Ve voglio presentar il mio muletto panzerotto, quel che me spara le note. Vien qua, maestrale maestro, patatucco cracoloso, vien qua! Amore, sei un romeolo marinere, che marina la marina per me e me. Per me e me compagnar tastandomi il pianoforte, con canto in refurtiva occasione. Vadi, amor acquoso, a far din din! Vadi a serpentarsi la cinquina sui bianchetti e la cinquina sui meretti! Maestro! Maestrale! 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 Pari lì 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 la pranchi con la sua manina la mia piccoli qui sulla palvola emissione stracarica di sensualità e anch'io la voglio aiutare e mi parca l'altra mano e il piedino colgui qui davanti la scampiglia in sto punto se non la si sfraggella e un appoggio in quest'altro molto bene, obbediente più che mai bravissima cicce bravi è stato un offertorio di emozioni un unfiamento del cuore dei sensi brava, brava, manca io non ho mai sentito una calma più escoriativa sono eroe scendere di meraviglia ah, fortunelli mi fate flacida di piacere e io vi faccio la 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 poi mi fate fregagioni è io vi faccio Prongiorno! Gospodi Pomiloi! Che imbarazzo, roba moccicosa, scusi, un imbarazzo, è anche quel simba del marinaio, prima perdere mi rende imbarazzo, la mia età ancora imbambinita, imbarazza meglio! Ma...